Tridua alla Madonna della Mercede per ottenere una grazia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori. Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo, nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Terzo giorno. O Vergine Santa della Mercede, che hai viscere di misericordia per tutti coloro che soffrono, che un giorno ti mostrassi così premurosa verso quella famiglia fortunata che ti accolse per la nozze di Cana, ed ottenesti che il tuo divin figlio, col suo primo strepitoso miracolo, prevenisse lo smarrimento e il disagio di quei vostri ospiti. Noi ricorriamo a te nelle angustie in cui ci troviamo, sicuri che anche per noi la tua parola materna otterrà la grazia che attendiamo. Alle nostre preghiere uniamo l'intercessione dei tuoi diletti figli, San Pietro Nolasco, San Raimondo Nonnato e di tutti i santi del tuo diletto ordine della Mercede. Tu li proteggesti, li guidasti, li salvasti. Proteggi e consola anche noi. Ottienici la grazia che chiediamo, se è di giovamento alle anime nostre. Che se il Signore nella sua infinita misericordia e sapienza richiede da noi un sacrificio, fa che abbiamo la pazienza e la forza di attendere con fede quel compenso che Egli ha promesso ai suoi credenti e per cui i dolori e i sacrifici stessi si risolvono anche su questa terra in benedizioni e in giovamento per le nostre anime e per i nostri interessi della vita terrena, sì che da un male presente proviene un maggior bene futuro. Tutto da te speriamo, Madre, ed in te riponiamo la nostra fiducia. Sicuri che non saremo delusi e ci ripromettiamo di tornare presto ai tuoi piedi per ringraziarti e un giorno venirti a cantare la nostra riconoscenza nel cielo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.